una terra io non vedo nessun altro intorno a te però stiamo a coppia quindi eccolo la 1a sono due sono due laddò sto a sparare io non mi ha visto messa a puntare dov'è lo senti che mi sta a sparare per struzzicare ma sta pronto col cecchino il bastardo attento mi ha beccato è attento arrivano da te mi sa è forte era forte c'è un altro c'è un altro e ma c'erano altri due sostanziali ecco la vita lo dito grande eccomi o che sparano da dietro si ha anche da davanti ce l'ho vicino uno a terra sparagli un po' a quello dov'è dov'è ecco ok a posto credo che fosse robot vabbè quello mi sa che ci ha sentito è qua sono due sono due sono bianchi sono bianchi vattene ce l'hai dietro è fra uno a terra uno a terra lo so e l'altro è sopra qua ah non avevo caricato è morto è morto è morto scendi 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 è morto è morto è morto è morto come è morto si si è caduto è morto cadendo è morto e tu dove stai qua copriti ci arrivi qua ecco c'è gente c'è gente sono bianchi oh mamma mia mamma mia mamma mia mamma mia mamma mia